Ce l'abbiamo fatta! Non so come un belito, sai lui, sai. Sì, sai. Sì. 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 7 settimane dopo Questo è il gran finale Svegliati amico bufo Oh cosa c'è? Ehi, dove correte tutti così in fretta? E' avvenuto E' avvenuto? Sì, questa notte Svegli il tuo bambino Ecco Woohoo! Guarda Sono due Credetemi, in vita mia non avevo mai visto una coppia di cerviati così bella Il principe mamma deve essere proprio orgoglioso Orgoglioso di me? La storia è finita La storia è finita Qua storia è finita La storia è finita Grazie a tutti.